La macchina c'è ma mi sembra che manchi qualche cosa Ah questo non me lo doveva fare, questo non me lo doveva fare, non me lo doveva fare Dovevamo portare via anche le gomme No questo è il caprone, non me lo doveva fare, ha capito? Non me lo doveva fare Ha capito caprone, questo non me lo doveva fare, ha capito? Li mortaggi tua! Beh si calmi, domani ricomperiamo le ruote Ma che me calmo caprone, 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 che famo, eh? Qua che teneva le fratelli e ci faccio i pestoni per la festa di noi altri, eh capro? Allora, che famo? Vengo io o vengo le ruote, capro? Eccolo, hai visto? Ciao! Ciao! Grazie.